Buongiorno signori, sono l'uomo di casa. Oggi facciamo una ricetta della tradizione piemontese, cioè la zuppa di castagne. Questa è una ricetta un po' particolare perché? Perché di fatto io avevo solo gli ingredienti, ma non avevo le dosi. Quindi sono dovuto andare un pochettino a naso. Tra l'altro, se fate delle ricerche su internet, è una ricetta un pochettino nebulosa, troverete pochissime informazioni e infatti io sono stato in difficoltà. Ora, ovviamente, io l'ho già mangiata, l'ho fatta assaggiare anche a un po' di persone, è piaciuta, però, come dice la donna di casa, forse ci volevano un pochettino di castagne in più. Quindi, in proporzione, se volete aggiungere un pochettino più di castagne, fate voi, fatemi sapere poi sotto nei commenti come va. Comunque, gli ingredienti sono quelli. Detto questo, forse vi ho messo un po' di curiosità, ma non voglio tagliarvi oltre, quindi invito subito a mettere un bel pollice in su, a iscrivervi al canale, a condividere questo video con i vostri amici e... buona visione a tutti! Bene signori, ci troviamo la sera prima di iniziare la nostra ricetta della zuppa. Due operazioni. Prima operazione, quella necessaria da fare la sera prima, cioè mettere i fagioli borlotti, 1 chilo di fagioli borlotti a bagno. Seconda operazione che io faccio di sera perché si allungherebbe tantissimo la preparazione domani se non lo facessi stasera, è quella di bollire le nostre castagne. Come vedete io sono andato a castagne, ho preso delle belle castagne. Cosa andrò a fare? Andrò a incidere nella superficie. Non importa se prendete anche la polpa, perché a noi non ci interessano che rimangano intere. Poi le vado a mettere in una pentola, in acqua freddissima, le copro, accendo la fiamma e le faccio bollire per 40 minuti. Dopodiché vado a sbucciarle. Quindi adesso io vi faccio vedere 4 o 5 incisioni e poi ci rivediamo una volta che la bollitura è completa. Bene signori, dopo 40 minuti di bollitura e molte ore io avrei voluto avere cose come queste. Invece in realtà ho ottenuto cose come queste. Se qualcuno sa come sbucciare queste benedette castagne me lo dica, perché noi non ce l'abbiamo fatta. Fortunatamente la nostra ricetta non prevede che le castagne siano intere, anzi in realtà avremmo dovuto comunque sbriciolarle e dovrò sbriciolare anche queste. Il concetto è che domani, quando andremo a fare la nostra zuppa, inseriremo questi ingredienti insieme a tutti gli altri e di fatto le castagne si sfalderanno. Detto questo, io direi che a questo punto me ne vado a letto perché è molto tardi e domani mattina mi sveglierò molto presto per fare la mia zuppa. Quindi ci vediamo domani per il resto degli ingredienti. Bene signori, sono le 5 del mattino, se sentite la mia voce un po' così è perché è prestissimo. Andiamo a preparare la nostra zuppa. Cosa ci servirà? Allora, iniziamo con un trito, carota, sedano, cipolla. Qui ci sono una cipolla, 2 carote e 2 coste di sedano tagliate a pezzettini. La grandezza decidetela voi, va a gusti. 1 chilo di castagne bollite e spellate. 1 chilo di fagioli secchi lasciati nell'acqua tutta la notte. 100 grammi di lardo, io ho preso quello d'Arnà, voi prendete quello che vi piace di più. 100 grammi di pancetta. E poi ci serviranno 2 bicchieri di vino. Se trovate il Barbera è meglio, è più tradizionale, se no usate del buon vino rosso. 2 bicchieri sono circa mezza bottiglia, che sono circa 375-400 ml.
Ora cosa andiamo a fare? Allora, io purtroppo non ho una pentola adatta a tenere tutti gli ingredienti, per cui li andrò a dividere a metà in due pentole diverse, ovviamente di terracotta. Comunque adesso andiamo a mettere il soffritto dentro la pentola, tagliare a dadini la pancetta e il lardo e incominciamo a far soffriggere il lardo, la pancetta e il soffrittino di verdure. Una volta che incomincia a soffriggere, aggiungiamo le castagne, i fagioli, il vino e facciamo cuocere nella pentola di terracotta almeno 1 ora e mezza. Comunque bisogna assaggiare. Mentre nella pentola normale credo che per i fagioli basteranno 1 oretta di cottura. Aggiungiamo dell'acqua oppure, se preferite, del brodo. Ma adesso vi mostro tutto. Bene signori, dopo circa 1 ora e mezza andiamo a vedere come va la nostra zuppa senza scottarci. Wow, come vedete ha preso colore. A mio avviso i fagioli non sono ancora cotti. Adesso proviamo ad assaggiare e vediamo. Mamma che spettacolo, buonissima. Regolatevi di sale di pepe, questa secondo me è perfetta. Io adesso la lascerei qui ancora un quarto d'ora, 20 minuti, in maniera che si sfaldi completamente, poi andremo a spegnerla. Bene signori, sono passati in tutto 2 ore di cottura, quindi in tutto siamo circa a 2 ore e mezza da quando abbiamo messo il soffritto nella pentola di terracotta. Adesso vi dirò che cosa farò. Questo è un consiglio che vi do io, secondo me le cose vengono più buone, poi voi fate come volete. Io mi sono alzato molto presto questa mattina proprio per eseguire questa operazione. Adesso io chiudo il tappo e aspetto un paio di minuti. Le pentole di terracotta tengono molto bene la temperatura e la tengono per lungo tempo, per cui io aspetto che tutto torni in temperatura, dopodiché spengo la fiamma e non alzo più il coperchio da qui a 3-4 ore. In questo modo la cottura si completerà all'interno della pentola, ancora meglio, i sapori andranno a rinvigorirsi
e tutto sarà più buono. Quindi, se riuscite a farla con 3, 4, 5 ore di anticipo e poi scaldarla, ancora meglio. Detto questo, io spero che questo video vi sia piaciuto. Tra l'altro, con questa zuppa di castagne ci stanno benissimo i crostini, di cui vi lascio il link in descrizione e anche alla fine del video. Quindi vi invito subito a mettere un bel pollice in su, a iscrivervi al canale, a condividere questo video con i vostri amici e soprattutto fatemi sapere tutte le varianti di questa ricetta, perché come vi ho detto all'inizio è un po' nebulosa. Detto questo, ci vediamo al prossimo video.